E vaffanculo Tu lo senti il mio profumo margarita scoppiato mamma mia distrutto distrutto frate no no vabbia bici bici ma proprio rotter caffa sto cecchino a sartellacoleva di sto regazzino per merda sotto l'arbero di natale ci mette la playstation e batta n'affanculo quindi pensi che dovrebbe ovitare a certa gente la playstation è troppo potente si giochi per i ragazzini e sto morto per gulag allora a risorga bici la prima linea se perdis sei fuori gioco guadagnati rientro guarda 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 Mino 30 pureструмент Jimmy è andato chiuditi questa sera questa sera io si lo so c'è qualcosa nell'aria stasera ti trivellerò una kill non mi puoi sfuggire ancora ti sto mirando non puoi più uscire da lì ti trivellerò e infatti hai stirato 4 alive 11 kill forza eh eh ma io sto appunto più un atto non sto messo da niente che stanno a scannare tria live ditto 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 dclear ditto e non c'è i 12 ghz e si vola e si vola sui non capo fuori si yes bici come on vediamo se c'è qualcuno da gli apertura io ho dato con tanto amore questo pisello con tanto amore ho dato il pisello veramente l'antispottività crea una disciplina insassiente effervescente in questo mondo deteriorato da il bimbo micca sono le mie prede sono le mie prede che vaffanculo che vaffanculo che vaffanculo Grazie a tutti.